Caseria, canzone anarchica in tre strofette, tre intremezzi e un epilogo, così, grazie, come fu tramandata al sottoscritto dal portabagagli Trill di Reggio Emilia, noto, oltre che per la sua passione anarchica, anche per una spiccata propensione al lambrusco. La ballata narra le gesta di Caserio, il celebre anarchico romagnolo, meglio sarebbe dire anarchico come vuole l'esatta pronuncia romagnola, il quale il 25 giugno del 1894 uccise a Lione con un colpo di pugnale il presidente della Repubblica francese Carnot. Prima strofa, prego maestro. Caserio passeggiava per la Francia e incontra la carrozza del presidente. Con una mano gli porse un mazzo di fiori, con l'altra gli piantò il pugnal nel petto. Grazie maestro. Caserio fu subito arrestato e condotto davanti al giudice parigino. Bieca espressione della reazione monarchica della Repubblica Francese, il quale tentò ma invano di far confessare a Caserio il nome dei suoi complici. Il fiero e espressante atteggiamento di Caserio non gli valse certo l'indulgenza dei giudici, i quali, difatti, lo condannarono a morte. Il boia, come era consuetudine in quei tempi disgraziati, fu fatto arrivare espressamente dall'Italia. Seconda strofa, prego maestro. Intanto arriva il boia da Torino, dice Caserio, ecco l'assassino. Se per un sol minuto fossi mollato, caro il mio boia, ti avrei già ammassato. Grazie maestro. Sempre dall'Italia e per l'esattezza da vicino a Cesena, era frattanto arrivata anche la compagna di Caserio, una certa Cesira, la quale, poveretta, non riusciva a trattenere una furtiva lacrima. Terza strofa, consentimento, maestro. L'amante di Caserio forte piangeva che vedeva il suo uomo andare a morte. Se sei una vera anarchica non devi aver paura, anche se vedi il tuo uomo alla tortura. Il coraggioso atteggiamento di Caserio non venne meno neanche davanti al patibolo, dove Caserio concluse il suo dire con questa commovente invettiva che sarebbe poi anche l'epilogo. Prego maestro. Pugnale, oh mio pugnale, hai fatto una gran mossa, hai messo un bel tiranno nella fossa. Pugnali come te ce ne vorria una schiera, gridando agli ideali e alla bandiera.